PEGI 18 Jin Quando combattiamo fronteggiamo i nemici a testa alta e quando togliamo loro la vita li guardiamo negli occhi con coraggio e rispetto è questo che ci rende samurai stanno arrivando a migliaia affronteremo la morte e difenderemo il paese noi facciamo ciò che va fatto ecco perché siamo vivi Lord Sakai io sono un samurai no tu sei molto di più tu sei lo spettro convinci la tua gente a inchinarsi a me e danno loro la pace noi non potremo mai servirti non ho mai visto un samurai combattere così non è stato niente tu non sei solo un samurai lui è uno spirito vendicativo tornato tra i vivi per massacrare i mongoli se continui per questa strada non sarai migliore dei mongoli ti ho insegnato a lottare con onore l'onore è morto sulla spiaggia il can deve soffrire io sono un samurai ma sacrificherò tutto per il mio paese for the players che si chiede non so l'onore è morto che si chiede si chiede